Il campo si Tre No Chiamato l'auto ma c'è anche videocheck A occhio avrei detto anch'io auto Però Tra videocheck e timeout Questi ultimi punti sono davvero molto Ah no auto Oh guarda no aspetta aspetta E no quel fotogramma è importante Così auto ma il fotogramma prima è in Un launcher Adesso cosa ha ripreso Trento con l'alzac A piazzare quel pallone che gli ho detto Occhio è stato Che non c'è anche Che non c'è Che non c'è C'è Cosa c'è Che non c'è Ma questo è giusto Ma la città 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 Dominga lot Ora difende quella La città Ma difende quel pallone La poi perché C'è la Francesca Piccinini La città Quel anno città Quedà Kitto La città Questa La città Luca Relli Non chiederei il challenger. No, no, parla da auta. Ah, fuori. No, parla da auta. No, parla da auta.